Dacci ancora la forza di far ridere gli uomini, di sopportare serenamente le loro assordanti risate e lascia pure che essi ci credono felici. Più ho voglia di piangere e più gli uomini si divertono, ma non importa, io li perdono. Un po' perché essi non sanno, un po' per amor tuo e un po' perché hanno pagato il biglietto. Se le mie buffonate servono ad alleviare le loro pene, rendi pure questa mia faccia ancora più ridicola, ma aiutami a portarla in giro quando si può trovare. C'è tanta gente che si diverte a far piangere l'umanità, noi dobbiamo soffrire per divertirlo. Manda se puoi qualcuno su questo mondo capace di far ridere me come io faccio ridere gli altri. Io allora rimane a prendere il biglietto, il biglietto, il biglietto a casa, perché chi lo vuole da venire, perché poi la sera da cantare, da questa festa nostra. Cioè ti dice lui, ma rimane da prendere il biglietto? Dice sì, guardate che ho detto che nelle mie possibilità si è posto a sua disposizione. Io ci avrei pure, io ci avrei a biglietto. Quando io ho visto Totò da vicino, sono rimasto un po' perpressa e ho detto, ma questo non è Totò. Cioè io me l'aspettavo, sai, questo tipo obbrioso, ma l'ho immaginata da maniera. Invece lui era talmente triste, cioè Totò non era un uomo allegro, però era un uomo triste, se si ascoltava e come infatti lui si è seduto, si è accenso la sigaretta. E io ho questa, sulla faccia di quest'uomo, non una tristezza, ma una malinconia, come faccio lì. Almeno ho appettito io. Sì, c'è la sigaretta, c'è la sigaretta, c'è la sigaretta, c'è la sigaretta, c'è la sigaretta. E io ho fatto troppo, stavo facendo successo. Ma tu, sai ma la femmina, senti come? Io ho accanto tutti i giorni, e fammi sentire. Io ho accantoato proprio con tutta la razione, tutte cose, e mi sento la mano con la faccia la ricetta. Lui ha detto tu, questo obbligo farà una bella carina e farà un grande successo, tu dico. E ho fatto su un pacchetto di sigarette, scrissi i versi, poi mi fece sentire ogni autista, al quadro che gli piacquero, non capì niente. Alla sera poi col dischietto, si cingono di colaria, perché le parole stesse portano la musica, non è una cosa difficile, sa. La mi scrivendo, femmina, tu si una mala femmina, e beh, mi dice, ma la musica, vediamo un po' come se fa. E' vero? Femmina, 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 tu si, tu si la mala. E' vero? Femmina, femmina, tu si la mala. E' vero? E' vero? E' vero? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.